Al termine di Empedoclino Sciacca siamo con il tecnico dell'Unitas Sciacca Vincenzo Piazza. Vincenzo, avete acciuffato il pareggio l'1-1 proprio nell'ultimo minuto di recupero. Che partita è stata? Sotto il profilo nostro posso dire che abbiamo fatto una partita intensa, diciamo sotto quasi sempre nella loro metà campo, ma non riuscendo a poter fare gol, che è un nostro problema che ci portiamo all'inizio campionato. Hanno fatto un bel gol con, penso, l'unica volta che sono arrivati in porta, e siamo anche sfortunati in questo, siamo stati fortunati con l'ultimo tiro dell'ultimo secondo e abbiamo fatto gol. Però il pareggio ci può stare pure stretto, va bene così. Un primo tempo direi ottimo da parte vostra, il secondo vi siete un po' disuniti, avete preso il gol e avete stentato proprio a tirare in porta. Sì, capisce che poi comincia ad esserci un po' di frenesia, un po' di... non dico che andiamo in panico, però noi arriviamo da una sconfitta anche in casa, volevamo riscattarci e penso che i ragazzi hanno fatto una buona partita, sì, nel secondo tempo, però capisce che il gol è stato a 10 minuti dall'inizio della partita, a 12 minuti, quindi è cominciata a subentrare questa frenesia di fare gol e andare avanti e in questa maniera non riusciamo a giocare poi. Ci siete rimasti un po' male, stavate portando a casa un bel successo, un primo tempo magari lo Sciacca vi ha prestati, il secondo siete stati indubbiamente, avete giocato alla grande, devo dire. Sì, purtroppo siamo stati derubati al 94esimo, come giustamente hai detto, però nel calcio ci sta, se non sei attento per 94 minuti in questo caso, poi alla fine con una ripartenza prendi il gol, anche se c'era lì un fallo di Tummiola e gamba tesa. Comunque, polli noi che ci siamo fatti sorprendere, va bene così, andiamo avanti. Analizziamo un po' questo derby che ritornava dopo tanti anni, è stato un derby molto combattuto, non cattivo sinceramente, però un tempo per parte, dico alla fine però l'Empedoclina ritengo, per quello che si è visto in campo, meritava veramente qualcosa in più. Ma sai, purtroppo è dall'inizio del campionato che noi abbiamo questo problema, la dice lunga i 5 pareggi che abbiamo fatto. Domenica a Casteldaccia vincevamo 1-0, fino al 70esimo abbiamo rischiato praticamente 0, abbiamo preso gol ed espulsione, ci hanno pareggiato la partita, siamo rimasti in 10 e poi alla fine abbiamo perso 2-1. Oggi, a mio avviso, abbiamo rischiato, dico, quasi niente, boh, forse qualcosina nel primo tema, 0, proprio 0, e poi alla fine abbiamo raccolto l'ennesimo un punto. Che c'è da fare? Rimbocchiamoci le maniche, andiamo a lavorare. Io sono fiducioso perché questo è un gruppo di ragazzi molto volenterosi, molto laboriosi, lo dico dal primo giorno, sono molto professionali, ascoltano alla lettera. Abbiamo fatto la partita per come l'avevamo preparata. Pazienza, pazienza, ripeto, andiamo avanti, lavoriamo, continuiamo a lavorare. Alessio Maniscalco, autore del gol del pareggio al 94esimo. Maniscalco, un bel gol che vale il punto. Sì, è stato un bel gol sull'azione di Bongiovi che mi ha mandato in porta. Con un po' di fortuna ho tirato la palla al secondo palo ed è entrata. Più che fortuna hai fatto un bel tiro, hai incrociato benissimo, l'hai presa al volo la palla, è un punto che vale tanto, vale il gol. Sì, è stato un bel gol al 90esimo, siamo riusciti a pareggiare la partita. Come ti trovi con lo Sciacca? Tu sei un classe 2002, l'anno scorso giocavi a Castelvetrano. Con chi? Con la Castelvetrano Selinunte, facciamo il regionale. Sì, mi trovo molto bene quest'anno qui perché essendoci molti giocatori di esperienza sto imparando molte cose. Anche perché prima ero un esterno alto, ora sto giocando terzino e sto imparando un sacco di cose nuove. Siamo con Sebastian Ortugno, autore del gol dell'1-0 dell'Empedoclino, un gran bel gol che purtroppo non elevassa la vittoria perché alla fine al 94esimo lo Sciacca ha pareggiato. Sì, sono contento per il gol, ma abbastanza dispiaciuto per questi 2 punti persi, perché alla fine li ritroveremo sul nostro campionato. Abbiamo fatto una grande partita, peccato per il risultato, ma purtroppo testa bassa e da martedì pedaliamo per la prossima partita. Se puoi raccontare il gol? Primo gol della stagione, penso che sia stato un gran bel gol. Ma andiamo sempre avanti e da questo risultato prendiamo atto e ripartiamo più forti di prima.